Il Pinguino Non ho paura, non è niente, è solo un idiota in costa Non osate farlo arrivare al disturbatore? Il Pinguino è irritato, dobbiamo trovare Batman subito Arkham City è nostra, al diavolo chi vuole prendersela? Il capo vuole tenere al sicuro questo posto Bene Un uomo in meno La cosa non mi piace Ma sono sicuro che farete del vostro meglio Per non deludermi Avevano ragione Ho trovato qualcuno Batman Venite qui Ho trovato Batman È sparito Usa un fumogeno o roba così Sveglia Mi senti? Sveglia! Bencher È troppo finta per farti vedere Ho perso uno di voi diati Riprendetevi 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.